Preghiera della Sera Signore, Re del Cielo, accogli la mia preghiera serale, che un angelo la conduca davanti al Tuo volto, affinché essa possa sfiorare il trono della Tua gloria, o tre volte santo, e possa essere esaudita, non perché io abbia meritato qualcosa, ma perché i cieli sono aperti, proprio come nella notte ormai prossima in cui celebreremo il Verbo che si è fatto carne. Amen.